Perché è un bravo ragazzo? Perché è un bravo ragazzo? Stata mi salutano! Zio, sei un pazzo! Grazie per gli auguri! Ah, non è il mio compleanno? Come no? No? Vabbè! Don Gio, sei un pazzo! Vai bravo, sai, vai bravo! Vai bravo, sai, vai bravo! Vai bravo, sai, vai bravo! Tanti auguri, bravo ragazzo!